Ehi, Piero, io sono qui... Ehi, Piero, mi dici che cos'hai? Eh, che cos'hai? Il pop-cop! Non ne voglio, non ho fame! Senti, Piero, ma che cosa c'è? Che cosa c'è? Non mi cosa c'è, è stata la partita, non mi devo guardare la partita in quale non riesco a segnare! Tio! Ehi, senti, Piero, guarda, guarda, te lo dico adesso, guarda, te lo dico negli denti, se vuoi continuare a stare con me, devi cambiare! Va bene, non mi te le comando, va bene, che cosa vuoi vedere, gran fratello, i suoi famosi o si può aspettare? Torno da mamma! Torno da mamma, va bene, va bene, torno da mamma! Eh? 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 Sorte? Sorte? Ho! Ha, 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 ha!